E' pronto? Guarda! Tocca a te, muo il braccio e ti do la mano. Siiii! Ancora? Braaa! Ancora? Muo il braccio. Braaa! Muo il braccio. Muo il braccio. No, in alto, in alto. Muo il braccio in alto, forza. Mi faccio il braccio. Ancora? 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 Fuori il braccio, fuori il braccio. In alto, in alto. Fin alto! Cambiamo mano, cambiamo mano. Con questo mi sa che è più difficile. Quanto? Don l'amore. No, non ci riesce papà. Poco, poco. Poco, poco. Poco, poco. Poco, poco. Ehi, qua. Ehi. Eh, ma sta pure storto. Sta tutto così. Pronti? Dio, tutte le gambe storte piano. Sì, ma. No! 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 Oh, no! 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 come on